Sì, sì. No, vabbè, gioco io. Tutti i bordi, allora famo così, se ti alzi appena appena il pulito di prima, almeno io ti abbasso appena appena fuori direttamente. No. A posto, sì, sì, sì. Le tastiere. Sotto stesso, no? Ok, l'altra? La. Dove? Gesù? Sì. E dai una botta anche sotto, almeno le faccio uguali e poi insieme, ta ta ta. Ok. Sono solo, sì, sì. Le voci. Ok? Basta. Le voci, sì, siamo alla tastiera. No, non c'è niente, non c'è niente, non c'è niente. Prova.
Anche questa, Sono mosci. Ah, si prova con due. Pronto. Eccomi, sono io, sì, Luigi. Che c'è? Ah, sì, pronto prova 1, 2. Ah, va bene? No, non va bene. Ah, sì, sì, va bene, dai. Su. Ah, sì, prova, 1, 2, prova. Ce l'ho anche adesso in... Minor, sì. Sì, ce l'ho anche in... Ah, spia, sì, ho. Ok. 1, 2, 3, Basso, voce basso. Sì, prova. 1, 2, sì, prova. Sotto, sai, sì, sai. Sotto, sopra, sì, sai. Sì, 1, 2, 1, 2. Ti senti spia? No, Ragazzo? sì, alza. Alza, sì, sai. Non sento, ma mi sembra Sai che là. non è quello, Mi infatti. sembra là, sì. Allora è questa? Sì, sai. Sì, è questa, sì. Ok. Sì, sai, hai. La voce chitarra. Prima che si ammuscia. Ma troppo solo hai preso tutto insieme che ti piace in corpo. Eh? Io l'ho preso dalla bicicletta ormai da mo'. No, ok. Sulla capoccia l'hai preso tu. Volete fare il monitor prima, un pezzo? Come preparare? Decidete. Fate il pezzettino e poi mi dite.
Sassari. Ilario, dove Qui non si sente però. Bravo, 2, 3, 4, sì, Sassari. Sì, sì. State per dire sì, va bene. Anche troppo. No, Sì, troppo no. Però sa. Troppo No, no. no. Troppo Sì, no. Sì. 2, 3, sì, benissimo. È Ilario che starà dormendo, Ilario starà dormendo. So. 6, 2, prova. Gianni, la senti più da me? Eh? La voce sulla spina quella. Vai, prova. Prova 2, 3, 4, Sassari. Sì, 2, 1. Vai. Sì, prova 2, Ci 3, sta, 4, Sì. Come su quell'altro, poi si troppo basso. C'è. Sì, Bene. sì. Dai. Grazie. 2, 3, sì. Gli occhi e ti penso, vedo in mente te. Vedo in mente te. Io cammino per le strade, ma ho in mente te. Ma ho in mente te. Ogni mattina ed ogni sera ed ogni notte te. Io lavoro più forte, ma ho in mente te. E ho in mente te. Ogni mattina ed ogni sera ed ogni notte te. Cosa ho nella testa, cosa ho nelle scarpe, no, non so cos'è. Ho voglia di andare, di andarmene via, non voglio pensare, ma poi ti penso. Apro gli occhi e ti penso, vedo in mente te. Ma ho in mente te. Ogni mattina ed ogni sera ed ogni notte te. Sai che la voce sua sulle spie no, la voce mia sulla spia mia, cioè le voci Non sento la io tua voce io. mi sento solo la mia qui. La voce di Franchino non sento. Siccome spesso dobbiamo fare anche i cori, allora sarebbe bene Basta Non ce l'ho io la tua qui. basta. sulle 4 spie. Mettiamola qui Franchino. Scusa. Ce
Gioca. 6, 6, 6, 6, 1, 2, 1, mo ce l'ho, 1, 2, 3, sì, sì, sì. Sulla mia. La voce sua pure, anche quella di Lario, ovviamente, cioè, capito, i cori li dobbiamo fare. Sorry, non ho preso. Quella dei Lari già stava per tutto. Sono le Ah, vostre che ho sì. messe solo a voi. Ma basta il Sì, io. sì, sì, sì. non mica problema. Sotto una montagna, fa proprio, guarda lì, va. Qua. Sotto una montagna di paure e di ambizioni c'è nascosto qualche cosa che non muore. Se cercate in ogni sguardo dietro un muro di cartone troverete tanta luce, tanto amore. Il mondo ormai sta cambiando. E metti questa voce qui. Si prova, si prova. Si prova, si prova. Sotto una montagna di paure e di ambizioni c'è nascosto qualche cosa che non muore. Se cercate in ogni sguardo dietro un muro di cartone troverete tanta luce, tanto amore. Il mondo ormai sta cambiando e cambierà di più. Ma non vedete nel cielo quelle macchie di azzurro e di blu e la pioggia che va e ritorna il sereno e la pioggia che va e ritorna. Quante volte ci hanno detto sorridendo tristamente le speranze dei ragazzi sono fumo, sono stanchi di lottare e non credono più a niente, proprio adesso che la meta è qui vicina. Ma noi che stiamo correndo avanzeremo di più. Ma non vedete nel cielo quelle macchie di azzurro e di blu e la pioggia che va e ritorna sereno e la pioggia che va e ritorna sereno.
fai? Ma che fai? Ma che te frega a te? Sei buono, no? Signori, buonasera. Ciao Elisabetta. Abbiamo il piacere di fare qualche prova Io, ciao. per poi andare a mangiare qualcosa. Dove l'hai messe le mie alici? Ah, eccole lì. È Alice. È Alice. Se lo moscio, È sale. è sempre moscio. Vai? C'è molto tempo in questa stanza, alle 3 siamo chiuse. Non entrare, chiusi qui dentro, il sogno è un straniero. Che mi manca, e lei che non c'è più. Una luce della piazza ha battuto la sua ora. È tempo di aspettarti, è tempo che ritorni. Lo sento, sei vicino, e allora l'amore.
chilo di raucedi, speriamo che con Alice vada via. Altrimenti voi prendete un pezzo di legno e me lo date tra capo e collo. Anche un pochettino lento. Senti, proviamo quella che viene dopo. Ok. Ho difeso, che era? No, che ne so, prova. Una sveltina? Si vuole fare una sveltina. Vai. Questa l'abbiamo provata una volta e mezza, no? Gli viene in mente da provarla qui. O che gli fai? Gli ammazzi? È un pezzo di sangue. Dice che 110. Di titoli, no? 110, sì. E lode. Buono, Che regolarmente non vi ricordate. Fatela. no, che cazzo, sei partito qui stranamente anche tu. Tagliare anche lui. Oh. Dai tu, a sbagliare. Ma guarda che... Oh, ma non ti batte tu il tempo, per la batteria ti batte, no? Dai, prova un po',
russo? Ma perché lascia perdere? Faceva come inizio. Come lascia perdere? Vabbè, dai, vabbè. Sound, cioè, Come si chiama quello lì che abbiamo fatto? Il sound, no? Si chiama?